E' bello essere tornato. Smettila di strisciare. Spettate e imparate. Oh, si. Tutto qua? Sui lati. Il prossimo. Aspetta, non è ancora la vita. È stato facile. Stato nemico. Spettate e imparate. Stato nemico. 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 Puoi morire? Ancora? Oh, sì. Mi sembra morto. Occhi sul bersaglio! Moviamoci! Oh, dov'è par male? Baby, hit it! 1, 2, 3, 4, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 5, 2, 3, 1, 2, 3, 5. Grazie a tutti.